nulla è più falso tu credi che sia la volontà degli uomini protesi tutti alla sopravvivenza a plasmare i destini della società nulla è più falso non è il chiacchiericcio degli uomini a fare ciò che accade dopo sempre migliore di ciò che è accaduto prima a fare perfetta la realtà ma è la legge divina